Non ci puoi provare neanche! Scusa. Poi invece l'estate qua è tutto bellissimo. Che bomba. Chi è quello? Illuso. Perché io odio l'estate. Perché non posso avere amici normali? Summer. Che nome strano. E mi sono mai sentito così. E che ti incazzi perché vuol dire che c'è chimica. Vuol dire che... Bella, Summer. Questa bene. Le parole non contano. Le feccine sono importanti. La risposta cimietta. Cimietta è molto buono. Da quando ti sei messo con quella? Sai, manda tutto a puttane, tutto. Mi sento proprio la stupida. Non sei stupida. Sei innamorata. Per alcune cose non c'è bisogno di dirle, no? Bisogna viverle. Non c'è bisogno di dirle, no? Grazie per la visione!